Compreremo una lavagna interattiva di ultima generazione, così svecchiamo la nostra dotazione. La dirigente scolastica della scuola primaria Anna Frank di Santa Maria del Sile non ha potuto nascondere la sua felicità. Nell'ambito dell'iniziativa DigiElode, promossa da Est Energy Gruppo ERA, è stato consegnato alla scuola, alla presenza degli alunni della quinta classe, un assegno di 2.500 euro che sarà utilizzato per sviluppare progetti digitali innovativi. La gioia è che i genitori ci seguono. Sono comportamenti silenziosi, importantissimi, che insegnano ai bambini determinati atteggiamenti e che poi portano a scuola altri frutti che vanno di nuovo in circolo. Il progetto DigiElode è stato attivato nel 2021 nei territori del Friuli Venezia Giulia e del Veneto. Nell'arco di questo tempo in provincia di Treviso sono state premiate 30 scuole per un totale di 75.000 euro. Come funziona il meccanismo? Praticamente i nostri clienti, ogni qualvolta attivino dei servizi digitali, generano dei punti che in automatico vanno a premiare le scuole del proprio territorio. Questo meccanismo genera delle classifiche alla fine di ogni quadrimestre che poi appunto danno vita alle premiazioni. Siamo felici che ancora una volta una scuola di Treviso possa avere questo beneficio economico che le aiuta a essere al passo con i tempi e a innovare sempre di più le dotazioni tecnologiche a disposizione dei nostri alunni.